5 4 3 2 It's all for real I'm telling you just how I feel So wake up the members of my nation It's your time to be There's no chance unless you take one Ain't the time to see the brighter side of every situation Some things are meant to be So give me your best and leave the rest of me Leave it all to me Leave it all to me Ciao, ci siamo alza di presto oggi, sono le 12.16 e siamo arrivati adesso in spiaggia, tempo bello come al solito, 20 gradi, però vabbè dai non piove per ora, c'è un pozzo di merda, mamma mia, e niente, anche oggi il bagno non si fa, Luca ha portato il telefono per riparare, questa è la giornata, salutandolo, ciao, schifo, cagli addosso, 12, 14, 48, adesso si sta abbastanza bene, dimmi che l'hai preso questo, questo era un passante, si sta bene oggi, giornata soleggiata, 20 gradi, però vabbè dai, noi resistiamo, tanto siamo tutti già malati, e niente, adesso mangiamo, questo è Pippo, cos'è che vuol dire? Niente, arriva la piada, giro in bici, in centro, in centro, a che parte andiamo ora? Non lo so, perché no? Non vuole, andiamo, possiamo anche tornare indietro, a destra, no? Vabbè, ah sì, ecco te, mi ha tagliato la strada, la strada la strada la strada oggi è il 17 siamo tornati dalla spiaggia oggi ai fornelli Cosa fai? oggi andiamo di Matriciana siamo a Mila Bruzzo è abruzzese Luca ha supervisione mi sento il piatto sul colo so già che sarò buona tanto grazie a loro ovviamente siamo anche pronti per la serata di stasera ho speso 90 euro di spesa e beh cosa è passato? è terminato? cosa facciaste? il sorriso molesto facciogli stare vai vai dai vado? vai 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 vado vai vado vai vado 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 Il regale è il cielo, ma trassassate tutti i sogni ancora in volo. Il pancadere ad ora ad ora spezzerò le valli nelle sogni e non sono amici, ne mi distranno in volo. Comunque ti capisco e ammetto che sbagliamo, facevo le tue scelte, chissà che mi pretendeva. E adesso che rimane di tutto il tempo insieme, un uomo troppo sordo che ancora ti vuol bene. L'amore quando si va a sera, quando sopra il viso c'è una ruga che non c'era. Non mi ragionare, hai il difendente, fino a che ti accorgi che non sei servito a niente. Non vorresti urlare, soffocare il cielo, smaltire la testa mille volte contro il numero. Non vorresti urlare, soffocare il suo cuscino, di tutto il tuo amore che non c'erassino. Se non ti ho vicino, per tenere l'amore. Maledetta sera, tutti insieme perché raccogli i cocci di una vita immaginata. Maledetta sera, tutti insieme perché raccogli i cocci di una vita immaginata. E' un po' parte. E' un po' parte. Non sognante, devo andare là, tipo in play, ma. E' un po' parte. I sogni di gloria. E' un po' questione che ha scarsa memoria. Non ci ho metto il regista, lui. Regista. Chi mangia una volta Chi tira l'avversaglio Chi vuole l'aumento Chi gioca sempre Chi porta gli occhiali Chi va sotto un treno Chi chiama la zia Chi va a portapia Chi come sottato Chi come sottato Personal dove non sottarlo Ma il cielo è sempre Più blu Uuuu Cielo è sempre Più blu Chi sono i miei migliori Chi gioca ad azzardo Chi gioca con i pil Che ha fatto l'indiano Chi ruba il contadino Chi spazza i cortili Chi ruba, chi lotta Chi ha fatto la spia Ma il cielo è sempre più blu Ma il cielo è sempre più blu Mi amo! Mi amo, Rimini Questo è il clitorno Chi ha vinto E che cazzo è? Adesso ne ho già io Trovato, tutto sommato Chi parte per me Chi è rotta in tasca un miliardo Chi è brutato Chi odia i demoni Chi canta merette Chi copia i maglioni Ma il cielo è sempre più blu Sono le dieci L'ultima L'ultima Penso che ogni giorno sia come una pesca miracolosa E che bello E che bello pensare sospesi su una soffice nuvo da rosa Io come un gentiluomo E tu come una sposa Mentre fuori dalla finestra Mentre fuori dalla finestra Tutti vogliono tutto Tutti vogliono tutto E poi accorgersi che niente Noi non faremo come l'altra gente Noi non faremo come l'altra gente Questi soldi resteranno per sempre I migliori anni della nostra vita I migliori anni della nostra vita Stringiti fuori Stringiti fuori Che nessuna volta E ai fini I migliori anni della nostra vita I migliori anni della nostra vita Stringiti fuori Che nessuna volta E nessuna parte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Oltre agli otto sono il prezzo. C'è stato appena adesso una gara di atletica. Quanti sono questi? Non lo so, erano un po' di piedi. Un po' di metri piani. Qua abbiamo il vincitore. Buffanti, detto la freccia dell'Iowa. A seconda pari merito il Luke, insieme a Davide. E poi, all'ultimo posto, ma con grande onore, il signor Filippo. Con condizioni non ottime. Non ottime, dato che era indietro di sei metri dopo il primo passo, però va bene comunque. A seconda pari merito.